La porta dal mare e la vent'amare, la fine del mare, la fine. Sventurato chi offende il congelico Posidone, dio del mare. Sventurato Minosse, figlio di Giove ed Europa. Un giorno, per confermare il suo diritto regale su Creta, egli chiede a Posidone un toro, perché vuole offrirglielo il sacrificio. E il Dio, il Maldicato, quella, un toro bianco, in tale bellezza e forza che il Giove per confermare altra bestia. E, chiede a Posidone un toro, perché vuole offrirglielo il sacrificio. E il Dio, il Maldicato, quella, l'avventurato di Nostro, di numerosi figli belli, destinati a un altro, e baciati dalla fortuna. L'ultimo nato da Pasite, per vendetta di Posidone, prende le impianze mostruose. Capo Taurino, capo Taurino, lui, nato da Pasite, per vendetta di Capo Taurino, mi piance mostruose. Capo Taurino, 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 capo Taurino Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. la... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Salve... e... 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 ... ... ...